Uh, eccomi raga, sono tornato, che mi son perso? Vallo tip-tap, ti faccio un sorrisone, ho voglia di pollo al forno, quando sei negativo al gay, è la fine. No fra, ma, ma io so girare quando ho spagno. La cacca rosa! Sto godendo vostro onore. Brava, bei piedi. Ho pescato l'asso, la soddisfazione. No, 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 inaccettabile. Mi interessa relativamente. Godo! Attimo che vado a cercare, chi te l'ha chiesto? Bro, ma che cazzo, bro, bro, ma che cazzo? Qui sta, direzione la goduria. Dobbio, no, grazie. Fattuale. Lui, esattamente colui che è. Fresca storia, bro, ma ora fammi finire il godosucco. Ho fatto la c***a completa. Greve! So gotta be. Reg сложно. Reg